Che vi dà per persi Mamma e papà, nonno e nonna, avverto una grama carezza quando vi guardo, che si dilegua se mi allontano dai vostri ricordi. Mi percuote di nuovo il fragore della vita e il pensiero che vi dà per persi. Eppure non mi rassegno e ancora penso che avete dato di cozzo con la condizione umana ma che adesso mi vedete. Avverto una fiera carezza di conferma.